Tiriamoci sulla vita! È la Tiramisu Week! Qual è quella canzone che vi tira sul morale? Senza una lira! Quanto siamo felici di essere proprio nel Tiramisu Day! Perché Pavisini ci invita a trovare il lato leggero della vita! Stai mangiando il Tiramisu? Io vado matto per il Tiramisu! Valeria, anche lei ama il Tiramisu! Con lo yogurt greco! Qualcuno si è sentito male? C'è qualcuno ve lo fa male? C'è un medico? Con la benzina verde! Al posto di chiamarlo con un nome sacro come Tiramisu, chiamalo Gianni!